Salve a tutti, ecco la lezione del nostro corso gratuito di Contact Script e siamo arrivati alla lezione numero 9. Stiamo lavorando sulla creazione di uno step sequencer e la volta successiva abbiamo creato la tabella che è associata all'array, la quale ci consentirà appunto di creare 16, tra virgolette, memorie in grado ognuna di contenere poi il valore relativamente a una nota della sequenza musicale che dovrà sostenere appunto lo step sequencer. In questa nuova lezione andremo avanti nello strutturare l'interfaccia di questo sequencer. Ecco, è molto importante ricordare che quando si vanno a progettare delle strutture un pelino più complesse, come appunto gli step sequencer, normalmente si parte dalla progettazione dell'interfaccia, quindi cercare di capire quali elementi si vogliono inserire a supporto appunto dello step sequencer e poi si vanno a collegare tra loro e a renderli operativi nel momento in cui noi andiamo a triggerare la sequenza musicale premendo delle note sulla tastiera MIDI. Pertanto riprenderemo da dove ci eravamo fermati e andremo avanti nella progettazione della struttura. Eccoci qui, la volta precedente ci eravamo fermati a questo punto, abbiamo creato nell'interfaccia appunto la tabella è stata dichiarata col nome percentuale step, quindi è una tabella numerica, e è stata assegnata all'array di 16 elementi, abbiamo creato la dimensione di questa tabella e qual è il range di valori, dopodiché l'abbiamo posizionata nella performance view e abbiamo inizializzato i valori ad al risultato preferito, cioè chiaramente avendo creato un sistema che è in grado di creare delle sequenze musicali che rispetto alla nota che si va a triggerare possono arrivare a essere un'ottava superiore, un'ottava inferiore, abbiamo preferito collocare il valore di default di ciascuno degli step a 0, cioè il valore dell'altezza della nota triggerata. Dopodiché con l'istruzione make persistent abbiamo visto che qualora noi volessimo fare in modo che alla riapertura del contact della patch ci ritroviamo i valori impostati precedentemente, dobbiamo chiaramente realizzare un make persistent. Per facilitare l'interfaccia, la lettura dell'interfaccia, abbiamo creato precedentemente una etichetta di testo e gli abbiamo inserito all'interno il valore di una variabile di testo, che in questo caso la variabile di testo riportava la stringa step sequencer che è stata inserita all'interno dell'etichetta. Questo per facilitare la lettura e la comprensione dei nostri elementi all'interno della performance view. Ora, il nostro obiettivo è chiaramente aggiungere elementi importanti per la realizzazione dello step sequencer, ovvero il primo elemento che noi andiamo adesso a inserire è legato al fatto che è vero che noi abbiamo definito 16 step, pertanto noi possiamo definire una sequenza fatta di 16 note o eventualmente 16 pause, oppure un misto tra note e pause. Ora, quello che è però importante capire è, ma ogni step quanto è di valore musicale, ovvero sostanzialmente quant'è la durata di questo step. Ora dobbiamo considerare che la durata e il valore sono in qualche modo correlati attraverso la velocità del metronomo. Ora, dire la durata degli step, di un ciascuno step, è un po' non proprio corretto, perché noi quello che dobbiamo definire è lo spazio contenuto negli step, e questo spazio
è legato alla lunghezza della nota che deve rappresentare, quindi in realtà stiamo parlando di uno spazio, non di un tempo. Poi è chiaro che questo valore della nota, a seconda del metronomo che andiamo a valutare, avrà una certa durata, se il metronomo che è maggiore se il metronomo ha una velocità bassa, oppure è minore se il metronomo ha una velocità alta. Però la lunghezza dello step rimane inalterato, cioè a prescindere che io vada a 120 di metronomo, vado a 60, se io decido che le note che devono essere inserite all'interno dei vari step hanno un valore di una semiminima, ecco, quel valore rimane invariato a livello di spazio, mentre, ripeto, la sua durata dipende dalla velocità del metronomo. Ecco, quindi noi dobbiamo scegliere sostanzialmente la durata da dare al nostro, ai valori dei nostri step. Pertanto la cosa interessante che possiamo fare innanzitutto è quello di aggiungere una nuova etichetta di testo e di inserire all'interno una nuova stringa di testo, proprio per rendere chiaro che l'elemento che andiamo a inserire nella performance view ci consentirà di stabilire la durata e in questo caso, ripeto, il valore di ciascuno step. Quindi la prima cosa che facciamo è creiamo questa etichetta di testo, quindi qui nel nostro script dove c'è la dichiarazione delle etichette andiamo a crearne una nuova. Quindi chiaramente andiamo a creare, possiamo copiare tutte queste, andarle a incollare sotto, cambiando ovviamente i valori, perché è chiaro che non posso creare due label con lo stesso nome. Adesso se questa di prima si chiamava testo 1, questa qui si chiamerà testo 2. E a questo punto noi andiamo a rimpicciolire, non ci servono due colonne per la nostra etichetta, come spazio ce ne serve uno praticamente. Andiamo a impostare il set text. 2, ecco qui dovremo definire una variabile di testo nuova, quindi per il momento qui metteremo che useremo la variabile di testo 2, anche se ancora non l'abbiamo definita. Dopodiché l'andremo a spostare e attenzione perché possiamo decidere di inserire praticamente questo dato in uno spazio vuoto, lo possiamo inserire da questa parte, quindi andiamo a scegliere la colonna numero 6 e lasciamo praticamente intatta la riga, cioè lo inseriamo ancora nella riga numero 1. Fatto questo, andiamo ad aggiungere una nuova variabile di testo. Quindi copiamo qui, andiamo a incollare, questo lo chiamiamo appunto testo 2 e qui dentro, che ovviamente dovremo cambiare anche qui la variabile testo 2 e fare un'assegnazione, adesso qua dentro possiamo inserire durata, anzi valore, facciamo così, o lunghezza, mettiamo valore dello step. Ok, allora torniamo nella nostra performance view, andiamo a copiare praticamente tutto il testo, andiamo a inserirlo qui, quindi cancelliamo quello che c'era prima, incolliamo, applichiamo, eccolo qua, vedete che c'è praticamente qui l'etichetta che compare sull'ultima colonna, sulla prima riga, e all'interno c'è il valore dello step. Ora, per poter scegliere il valore dello step, per poter scegliere praticamente quale valore musicale dare, possiamo andare a dichiarare un oggetto che ci permetterà, una volta cliccato su di esso, di vedere i valori possibili e
scegliere quello a noi congeniale. Quindi sostanzialmente noi andiamo a scegliere cioè andiamo a creare un menu. Allora, quello che possiamo fare ancora, una volta effettuati le dichiarazioni variabili, etichette e degli array, aprire una nuova sezione dove andiamo a dichiarare, per esempio, manopole, pulsanti, menu, eccetera, eccetera. Quindi, per esempio, noi possiamo andare a copiare praticamente questa parte dello script, lo possiamo inserire qua sotto. Quindi andiamo, ecco qui, ad inserirlo e questo qua ci mettiamo dichiarazioni delle manopole, dei menu, dei pulsanti. Ecco qui. D'accordo? E a questo punto possiamo chiaramente andare a creare il nostro menu. Quindi per dichiarare il nostro menu utilizziamo la solita struttura, quindi usiamo declare. Questa volta invece di utilizzare UI-table, UI-label, scriveremo UI-menu e metteremo il nome del menu. Useremo per esempio $valore. Va bene? Oppure possiamo utilizzare anche valore step. In questo modo è ancora più evidente praticamente il nome. Ricordatevi sempre che il nome è molto importante, perché se voi usate degli oggetti con nomi ambigui, poi potreste avere difficoltà a ricordarvi quell'oggetto che funzione praticamente avesse. Adesso noi poi spostiamo subito questo oggetto praticamente dove? Sotto l'etichetta che abbiamo creato. Quindi chiaramente metteremo move control, apriamo la parentesi tonda, la chiudiamo e all'interno ci mettiamo il nome dell'oggetto, quindi valore step. Dopodiché gli diremo che questo oggetto si troverà sulla colonna 6, ma sulla riga 2. Ecco qui che possiamo andare a copiare e a incollare l'oggetto. Vediamo che cosa succede. Eccolo qui. È apparso nella performance view un menu. Ora considerate che questo menu in realtà è vuoto, c'è scritto empty, perché se io clicco all'interno, vedete, non c'è nulla, perché chiaramente abbiamo creato il contenitore, ma non abbiamo detto niente relativamente agli oggetti che ci sono all'interno del menu, oggetti che dovremo andare ad aggiungere al menu e che saranno selezionabili attraverso appunto un click. Dunque, una volta appunto dichiarato il menu, dobbiamo aggiungere un oggetto. Per aggiungere un oggetto al menu si usa la seguente istruzione: add _menu _item. Quindi in questo caso vuol dire aggiungi un oggetto al menu. Quindi apriamo e chiudiamo sempre la parentesi tonda. Dobbiamo prima di tutto stabilire qual è il menu, adesso questo ce lo copiamo e incolliamo, chiaramente per comodità. Dopodiché dobbiamo inserire la stringa di testo che rappresenterà questo oggetto. Allora facciamo conto che noi vogliamo selezionare le semiminime, quindi la stringa di testo si inserisce all'interno dei doppi apici e andiamo a scrivere 1/4. Questo a significare che comparirà il nome praticamente all'interno del menu 1/4 e quando noi lo selezioneremo andremo a dire che il valore musicale di ciascuno step è rappresentato dalla semiminima. Quindi questo è il testo e dobbiamo aggiungere infine l'oggetto che associerà il testo alla nostra variabile. Esiste dentro il linguaggio di Concat delle variabili che rappresentano le durate delle note. Questa variabile praticamente
essendo interna, deve essere scritta tutta in maniera maiuscola, ed è la seguente: dollaro, la inseriamo direttamente nel menu, dollaro duration. Ecco, questo qui, quando io inserisco il dollaro duration, sto indicando a Contact che questo oggetto è legato a una variabile che rappresenta il valore musicale di una nota, in questo caso del valore musicale dello step. Però chiaramente devo poi specificare quant'è questo valore musicale, quindi si usa il trattino basso e nel caso della semiminima devo aggiungere la parola quarter. Ecco, quando io scrivo il menu, quindi l'istruzione add menu item, dollaro step, un quarto, dollaro duration quarter, sto dicendo che quell'oggetto che inserirò dentro il menu farà in modo tale che una volta selezionato andrà a impostare per ogni step il valore musicale della semiminima. Stiamo ovviamente operando in una struttura dove una volta che decidiamo un valore musicale, questo vale per tutti gli step. Poi si potrà anche decidere che ogni step ha una durata diversa, ma questo complica un pochettino la struttura dello script che andiamo a realizzare. Dunque, se noi andiamo a copiare questa istruzione e andiamo a inserire all'interno del nostro script, nel momento in cui lo applichiamo, vedete che il valore del menu non è più empty, ma è pari a un quarto. Tenete conto che se io clicco, ecco, appare praticamente il valore qui direttamente nel menu, e sappiate che di default il menu mostra il valore che si trova più alto nella lista di default. Poi sarà possibile definire un valore di default che magari è diverso. Allora, questo qui è il valore un quarto. È chiaro che non ci basta mettere un solo valore, ma ne vogliamo mettere altri. Per esempio, facciamo conto che vogliamo mettere, oltre che un quarto, anche quello di un ottavo e di un sedicesimo. Quindi, come possiamo fare? Semplicemente copiando questa istruzione due volte, quindi 1 e 2, e cambiando praticamente il valore della stringa e il valore della variabile. Quindi nella stringa aggiungiamo che è l'ottavo, nella variabile aggiungiamo qui ancora che è un sedicesimo. E a questo punto qui invece della parola quarto dobbiamo mettere ottavo, th, e dobbiamo mettere ovviamente qui la parola sedicesimo, sixteenth. Ovviamente dobbiamo riferirci alla lingua inglese. Ecco, una volta che noi abbiamo aggiunto questi due valori, ecco, andiamo a inserirli nel nostro script e andiamo ad applicarli. Ecco che nel momento in cui andiamo ad aprire il menu, come potete vedere, posso scegliere tra il quarto, l'ottavo e il sedicesimo. Quindi questi sono oggetti selezionabili. Poi chiaramente questa è la struttura grafica, nella struttura operativa gli dovrò dire, sempre attraverso uno script, che quando vado a selezionare questo valore, ogni volta che triggero la sequenza musicale, la nota che è presente in uno step ha il valore di un quarto, quindi poi dovrò aspettare un quarto prima di andare a suonare quella successiva, d'accordo? Possiamo ancora migliorare la scelta dei valori, per esempio aggiungendo anche i valori terzinati, quindi potrei scegliere anche un quarto terzinato, un ottavo terzinato e un sedicesimo terzinato. Allora, per fare questo io vado a copiarmi tutte e tre le istruzioni, le vado a incollare e a questo punto io vado ad aggiungere la lettera T nella stringa per dire che è una terzina. Questa è una convenzione che si usa normalmente nei sequencer, quindi un quarto è un valore normale, un quarto T vuol dire che io sto sostanzialmente considerando una nota che è sempre una semiminima, però di valore terzinato. Quindi in questo caso alla variabile duration quarter va aggiunto un'altra parola praticamente dopo quarter, quindi trattino basso inseriamo triplet.
la parola triplet sta a indicare che stiamo considerando valori terzinati. Eccolo qui, triplet. Quindi a questo punto noi per completare la procedura andiamo anche a inserire il nostro make persistent, quindi ci andiamo a copiare per esempio il make persistent che abbiamo e ci inseriamo all'interno l'oggetto, ovvero il menu. Ecco questo perché grazie al make persistent qualunque valore io avrò scelto, ripeto, ogni volta che chiuderò magari il progetto di sequencing dove questa patch attiva e lo riapro, conserverò il valore scelto nella sezione precedente di lavoro dentro quel sequencer. Dunque andiamo ad aggiungere al nostro script anche gli altri valori. Ecco qui, andiamo un pochettino ad allargare, facciamo incolla, andiamo a spostare questo oggetto in maniera corretta, applichiamo. Ecco che se andiamo a vedere all'interno adesso del menu, ecco che vediamo sono presenti anche i valori terzinati. Dunque, ricapitoliamo cosa abbiamo fatto in questa lezione. Abbiamo aggiunto un menu al nostro step sequencer, grazie al quale potremo scegliere il valore musicale, quindi di conseguenza la durata, impostando un valore di velocità, degli step che fanno parte. Questo è ovviamente un passaggio importantissimo, perché se io non scelgo quant'è il valore di ogni elemento musicale che vado a inserire all'interno dello step, chiaramente avrò grandissima impossibilità nel definire musicalmente la nostra sequenza musicale. La prossima lezione proseguiremo con l'inserimento delle strutture, quindi andremo ad aggiungere tutta un'altra serie di elementi che sono fondamentali per la buona riuscita della nostra performance view e quindi del nostro step sequencer.